Inizio, prepariamo! Anche subito tu Samu! E diventi! Vai subito Samu! Subito Samu! Vai Samu! Ma non puoi fare subito così? Non credo in mezzo! No! Sì, va bene! Vai! Vai Samu, bravo! Vai, vai! Non ti fermare! Vai! La vola lungo di forza, Samu! Samu, lungo con le braccia! Vai! Vai Samu, non ti fermare! Vai Samu! Samu, devi mettere le braccia! È tutto! Forza! Allora! Siamo!